Tutto comincia dall'alba. Ho dormito, angelo mio, pensandoti e mi sono svegliato con il saluto dell'alba. L'alba mi ha presentato l'alba che mi ha sorriso e mi ha detto aspetta. Ho aspettato e ho visto il sole più bello del solito che mi ha scaldato senza bruciarmi. Poi una nuvola mi ha donato un po' d'acqua, ma erano solo lacrime di gioia e alla sera sono ribatte le stelle, le ogniate, erano più belle.